voce a tigro oh, voglio che mi sfruglia non è tigro, non è voce a tigro, è voce a truono tra voi cada acqua da cielo ma luce? cada acqua da cielo? ecco, bravo, già comincio a sgrullare sgrulla, sgrulla, sgrulla se ripari chi può se ripari se ripara a mamma che c'ha te da sopra noi facciamo con tutti quei capanni nuovi voci cada dentro non c'ha nessuno ogni tanto ci vado a guardare e vi dico che non c'ha mai nessuno chissà di chi so ci avete assai ragione no, siete uomini e sghe non potete dormere aperto può essere che fa male la salute specialmente quando pluvia e più ravendo lo cantatevi un capanno a ognuno va ci regali a noi ci regala un tuba capanni rimane di me io ve fitto falluce? vuol dico ogni volta che and grassa luna pagate dieci sghe dieci sghe prenda o lascia questa per gabanni ma poi c'è su accessorie che accessoria? la panorama che non volete la panorama? o se non volete dicete io leva la panorama ci vuole uno si affaccia fuori e pure occhia vuole la parte sua io ce la scerebbe la panorama fa due sghe e la scalo? che non volete fa' mena? volate? come faccio a salare? come faccio a scendere? pura doppia usa altra tre sghe che non volete la porto? o se non volete dicete io ci metto niente la chiuda e dopo come faccio a entra? ma come uno c'è a casa non puoi entra? francamente avrei porre un pregnaccio una sghepe la porto io l'aria ce la lascerei io ma se non serve ha parlato io levo e poi come respirate? eh? per entrare a casa ve chiappa sofago sofago grava sofago grava sofago uuuuuh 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 drez gbe aria Grazie a tutti.